Gli 8 migliori oli naturali per trattare la cellulite. A livello estetico, la cellulite è uno dei problemi più frequenti tra le donne. Tuttavia, anche gli uomini possono soffrirne. Sono in molti, dunque, a cercare i modi migliori per trattare la cellulite. Le cause della formazione della cellulite sono varie e riconducibili a fattori ormonali, a questioni genetiche, alla dieta e allo stile di vita. Per combatterla, potete optare per creme e trattamenti presenti in commercio. Tuttavia, vi è anche una grande varietà di oli naturali che possono favorirne l'eliminazione o la riduzione. Gli oli essenziali trattano la cellulite alla radice in quanto aiutano il corpo a disfarsi delle tossine che si accumulano nelle cellule grasse. Inoltre, migliorano la circolazione del sangue e forniscono ossigeno alle cellule cutanee. Ricordate sempre che, qualunque sia l'olio che scegliete di utilizzare, dovrete applicarlo tutti i giorni tramite massaggi. Il movimento deve essere circolare e l'applicazione deve avvenire tramite la punta delle dita. Le mani devono essere pulite per ottenere migliori e maggiori risultati. Oli naturali per trattare la cellulite. Quest'olio vi permetterà di disintossicare l'organismo, eliminando le tossine che a volte si accumulano nella pelle. Il finocchio è consigliato per aumentare i livelli di estrogeno. Questo, a sua volta, incrementa la produzione di collagene sotto la pelle. In tal modo, permette di regolare l'accumulo adiposo e, allo stesso tempo, evita la formazione della cellulite. La vitamina C presente in questi oli favorisce la produzione di collagene rafforzando la distribuzione del tessuto connettivo sotto la pelle. In tal modo evita l'aumento di peso delle cellule grasse. Gli oli di arancio, lime, mandarino e limone favoriscono anche una miglior circolazione sanguigna. Questo olio viene estratto dai rami e dalle foglie della pianta ed è uno dei migliori per un'adeguata cura della pelle. Dispone di proprietà antisettiche, astringenti e diuretiche. Dunque, migliora il drenaggio linfatico e la circolazione del sangue. Allo stesso modo, contribuisce alla pulizia cutanea e all'eliminazione delle tossine. Viene spesso utilizzato nell'aromaterapia poiché il suo odore rinfrescante favorisce il rilassamento. Questo olio compare come componente in molte creme per trattare la cellulite. Grazie alle sue proprietà, stimola il sistema linfatico facilitando l'eliminazione dei liquidi trattenuti nei tessuti. È altamente consigliato per prevenire la cellulite in quanto permette di regolare i livelli di ormoni e di grassi sottocutanei. Permette di rassodare la pelle. L'olio essenziale di cannella rafforza il tessuto connettivo, migliorando la tensione della pelle e, inoltre, ne elimina le impurità. Si tratta di uno stimolante dei tessuti adiposi molto efficace grazie al suo elevato contenuto di magnesio e potassio. Se non riuscite a reperire l'olio di cannella, potete aggiungere un cucchiaio di questa spezia in polvere, 5 g, al vostro normale olio e avrete pronto questo fantastico rimedio contro la cellulite. L'olio di betulla possiede un'azione astringente e purificante e rigenera la pelle. È un grande alleato per eliminare le tossine e i liquidi trattenuti che infiammano la pelle e che favoriscono la comparsa della cellulite. Olio essenziale di cocco. È uno dei prodotti naturali più utilizzati in quasi ogni trattamento di bellezza. È ideale per idratare la pelle e, grazie ai suoi principi nutritivi, penetra in profondità e ci aiuta a trattare la cellulite. Agisce anche come rassodante naturale poiché stimola la produzione di elastina e collagene nella pelle. Olio essenziale di rosa moscueta. L'olio di rosa moscueta è molto utilizzato per i problemi di salute e la pulizia personale. Uno dei suoi usi principali è contro la cellulite. Aiuta l'organismo nella rigenerazione dei suoi tessuti, inoltre, è un efficace cicatrizzante. L'olio di rosa di moscueta rinnova le cellule cutanee danneggiate ed è anche di grande aiuto per combattere le smagliature.
Tutto ciò lo si deve, tra le altre cose, al suo alto contenuto di acidi grassi, vitamine C e acido retinoico.